Il Teatro Massimo Vittorio Emanuele sorge in piazza Giuseppe Verdi, nel centralissimo incrocio tra via Ruggero VII, via Cavour e via Macheda. È il più grande teatro lirico d'Italia e il terzo d'Europa. Fu costruito tra il 1875 e il 1891 ad opera di Giovanni Battista Filippo Basile e del figlio Ernesto Basile. Le colonne, i capitelli, le decorazioni, la simmetria architettonica e lo sviluppo spaziale e armonico sono di gusto neoclassico, di chiara ispirazione greco-romana. Il prono a Corinzio e Sassilo si erge maestoso sopra la monumentale scalinata, ai lati della quale sono collocati due leoni bronzei di Benedetto Civiletti e Mario Rutelli. Sul frontone della facciata incisa la frase, l'arte rinnova i popoli e ne rivela la vita. Vanno delle scene il diletto dove non mire a prepararla a venire.